Sono quasi 67.500 gli automobilisti toscani che quest'anno vedranno aumentare il costo dell'RC Auto e peggiorare la propria classe di merito a causa di un sinistro con colpa dichiarato nel 2023. Lo afferma l'osservatorio di Facile.it. Se a livello regionale la percentuale è pari al 3,02%, in provincia di Arezzo il valore scende al 2,32% e il secondo dato più basso è registrato nella regione. Analizzando il campione su base provinciale, al primo posto si trova Massa Carrara, seguita da Lucca, Prato e Livorno, valori inferiori alla media regionale per Pistoia, Pisa, Firenze e Grosseto. Chiudono la classifica toscana a Punto Arezzo e Siena. Anche per gli automobilisti virtuosi però le notizie non sono favorevoli se si considera che tutte le tariffe RC Auto continuano a crescere. Secondo l'osservatorio di Facile.it a dicembre 2023 per assicurare un veicolo a quattro ruote ad Arezzo e provincia occorrevano in media 591,31 euro, vale a dire il 44,7% in più rispetto a 12 mesi prima.